Bella con la nebbia Oh che bello, adesso troviamo Il car di 15x sicuro Nell'hidrop che mi casca in testa e mi nocchia addirittura Ok Dove volete andare? Decidite, non è andata male Decido io, dai Allora, lui è tirato sulla parte destra Io cerco di andare alla casa così da fregargli Eventualmente il drop Io ho trovato un car Oh, ah Fantastico Allora, ti invidio Allora, se vuoi scambio il tuo car con il mio M614 Contento di 30, no, 60 colpi Però madonna Io ne ho ben 10 Però 5 sono il fucile Se vuoi ho un'altra proposta per te Ti do un SKS Sì, quando sento car Comincio a fare la via L'altra volta Io ho preso un airdrop e ho trovato l'M249 Il mitraglione con 100 colpi Ehm, Snow Apre una casa e trova un car Allora, Snow Ti do l'M249 se mi dai il car Minchia, subito Tutti e due felici Mi stavo anche guardando Sì? Sì No, è tranquillo Dammi nel primo M16 Sicuro? Ah, ok Guarda, te lo butto qui Kaiser, giusto? Sì Sì L'ho già detto Ho pure un accessorio sull'M16 Qui ci sono le ammo Visto? Un mondo Un mondo migliore quando hai il car Sì, ma tanto lo sappiamo tutti come finisce quando è così Noi stiamo mezz'ora a prendere i colpi Le cose Tutto qua E poi moriamo asciubiti E poi abbiamo fatto il lavoro per qualcun altro Sì Però noi siamo dei bimbi bravi Ne siamo consapevoli Come va usato il Vector? In burst o in full auto? In burst Colpi da due Solo si è in full auto Non riesce a reggerlo Oh, ragazzi L'aerotrop è vicino Dai Sì Ragazzi, siamo sicuri che fosse da queste parti Eccolo No Sì No Sì No Sì No Sì È una roccia Cazzo, sembrava lui Comunque Deve essere qui in zona L'obiettivo è aerotrop Il primo che lo trova vince la partita Poi c'è un'altra jeep Lasciami dalla jeep che giro anche con la jeep Vediamo un po' la mappa M, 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 M Oh, cozzo Ma il cerchio è già minuscolo Assaltiamo queste case Che dite? Sì Facciamo come i bikers Ma io sono... E ce l'ho stato acceso Ma chi è che mi sta seguendo? Ma vogliamo formarci Sì, sì, stavo cercando di attirare l'attenzione ma... Boh Non c'è nessuno Io qui sto facendo da vedetta Non c'è nessuno Ti rilascio che tanto me ne faccio lo scusate Ragazzi c'è un altro aereo, cazzo Guardiamo Dov'è? Ma stagione, lo prendiamo Che cazzo è? Passa qui, passa proprio qui sopra la nostra testa Ti prego, ti prego E con il silenziatore Spara, spara, spara Non lo so Dai, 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 dai Tutte le macchine Oddio, vale la pena prendere la macchina Che guarda avanti, però, ragazzi Dove? Ah, ho voluto un passaggio 210 210 Dai, vai 210 Tom? Sono... Ah, eh Cazzo Abbiamo perso il drop Ah, io adesso No, ancora lì Ah, ecco Il resto, il resto Il resto Attenzione perché ora sicuramente c'era gente pronti a combattere Oh, cazzo Ma andrà in acqua Fantasimo Oh, cazzo Scusate Vai Ho dettato anch'io Se qualcun altro vuole guidare Hopla Se non è un cecchino Non combatterò per esso Che carino Tutti in acqua Dove è che? È in acqua È qua È a un cecchino, ragazzi Mi sono rubato Me lo sono proprio pappato Il cecchino Ho l'altro cecchino da Da darvi Se c'è Penso lo vogliate Lo lascio qui sotto Con tanto di cento colpi Sento spari Sì Non li vedo I colpi sono tutti quanti sott'appa Stiamo Stai giù te Stai affogando Stai affogando Ah, io sto nuotando Che, ma torna su Eh, devo prendere i colpi Eh, non so che ho C'è il 162 Stiamo dalla parte qua alta Aiuto Sento spari a destra Attenzione, attenzione Attenzione, attenzione Lo vedo Sto caricando il fucile Dammi un secondo soltanto Sono due Ce ne sono almeno due Eccoli Vedi? Sì Ma sono uno Sto neanche con me Stanno guardando me Quindi se venite Aspettate, aspettate Che ho una sua granata Facciamo attenzione Ahia Qualcuno ha il silenziatore qui Ma non ho cato Non è che l'hai visto Da dov'è? Sì, sono Ah, sta venendo da me a uccidermi Così lo vedete Sta correndo verso di me L'ho visto di sfuggita Non ce l'ho nel mirino, cazzo No Mi rispavamo Era fuori dal mio mirino Avete visti tutti e due, sì? Sono il mio corpo che lotta Nel tuo corpo Vai cazzo Dai Dammi la testa Uno fatto L'altro? Già fatto C'è un'altra C'è un'altra C'è un'altra C'è un'altra C'è un'altra A distanza Attenzione Io lascio un'altra Gravata Così per sicurezza Ragazzi il cerchio Si è ristretto Ancora di più Chi l'ha lanciata? Tu? Eh Dai Siamo in pochi Oh cazzo Ah no Era giusto quel lato Era giusto quel lato Dal quale stavo andando Sono scemo 22 Ce ne dovrebbe essere un altro Quindi? Non lo so No Cioè io ne ho ucciso uno L'altro è sposo con la granata Quindi in teoria No Così sono i 5-6 Ma in basso Continuiamo Secondo me Continuiamo lungo Questa scogliera Facendo attenzione Perché Ah cazzo Fammi bere Cazzo Ma io non ho una cura Ora che guardo Ho fatto Il mondo Non ho cure Vabbè fa niente Ho un po' di bende Ma le farò bastare La ghillie con la nebbia Non ti vedono mai il mondo Ti pestano senza vederti Eh La ghillie sarebbe la mia Sì Attenzione Attenzione Sento Spare Da la sinistra Direzione nord-est Dai mi sdraio qui Cazzo Voglio vedere Che mi sgama Aspetta Non lanciare niente Fermo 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 Non riveliamo la posizione Non lo ho detto Se si lancia Non lo è granato Ah Ok No no In teoria Vabbè con la ghillie E con la padella Sucura Attenzione Schematic Che si è un po' Esposto da destra Potrebbero vedere la testa Cercate di stare coperti Dalle rocce No Li vedo arrivare Da 105 gradi Uno Due 105 Adesso sono dietro La collinetta Sbucano dagli alberi A 105 gradi Adesso Uno è spucato Adesso Io Sbucato Io Ti ho visto Ti ho visto Uno è sotto di noi Sotto di noi Gigi Alla nostra destra A 120 gradi Beh Facciamo un po' Ok Ne vedo uno Ne vedo uno Sta puntato Ho buttato giù Ne vedo un altro Non so se l'ho buttato giù Non sono sicuro Uno che li sta andando ad aiutarlo Sta andando ad aiutarlo La sinistra La sinistra La sinistra Giu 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 Fermo Fermo Ok Ok Ho vincuto col gruppo Ce n'è un altro gruppo lì davanti Ma è shottata Sì Sì attenzione Fate piano Curati Curati Sento qualcuno Ah sei tu Cerca di non fare Troppo rumore Cerchio L'area ci chiude davanti a noi Ho ucciso Vieni qui Gigi Vieni qui Vieni qui Vieni qui Vieni qui Fermo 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 Adesso non posso F Ok Coprici per favore Yes Stai bellissimo Vieni qui Faccio la carota Vieni benissimo L'esca Guarda Stai f*** Pronti Mi sta curando Un corpo Lutto Lutta con attenzione Aspetta Credo di aver sentito qualcuno Dietro queste rocce Facciamo attenzione Sì Vedo Vedo uno Grati L'albero Sono due Sono due L'albero Se si fermano un attimo Ne nocco uno Con tre Bastardo Ti è abbassato Che sfiga Sì Proprio nell'istante In cui ho sparato Dai È andato via da destra Dall'albero Mi sa Chiude l'area Si chiude l'area Si chiude l'area Attenzione Stanno aspettando Di giù loro Eh ho capito Stiamo dentro Stiamo dentro Stiamo ancora dentro Eh Il problema è che Ora loro ci hanno visto Ok Casa Casa Casetta gialla Flashato Flashatissimo Cazzo Casetta gialla Casetta gialla a destra 135 gradi Aspetta Sono ovunque Sono veramente ovunque In 12 in uno sput 165 Adesso è andato giù Nelle rocce A 150 gradi Cerchiamo di guardarci Le spalle Perché abbiamo Il vantaggio Di avere La scogliera Tra noi Siamo dentro Siamo tutti dentro Ragazzi Voi ci siete Siamo pochi Ok ne dobbiamo uccidere Soltanto 4 Altri 2 team 2 team 2 o 3 team sono Dobbiamo ucciderli tutti Cerchiamo di fare attenzione Manteniamo il vantaggio Cerchiamo di non cadere di sotto Ok ne vedo uno Ne vedo uno Fermate un secondo Figlio di troia Buttato giù C'è l'amico Lo vedo Fuoco di copertura Vai comincia a sparargli Non lo vedo più Non lo vedo più Aspetta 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 Abbassate Abbassate Ok l'ho visto Siamo ancora nel cerchio Rimaniamo qui Manteniamo la posizione Manteniamo la posizione Coprite la sinistra Sì Sì è inutile che guardi là Te la faccio fuori L'amico Ok Ucciso quello Coprite la sinistra Vi raccomando Ok GG Comunque lì dietro Dove stavo sperando io L'ho visto L'ho visto L'ho visto L'ho visto L'ho visto Loro sono ancora in due Attenzione No È qua È qua Ok Uno l'ho fatto L'altro qui L'altro qui L'altro qui L'altro qui Bellissimo ragazzi Cazzo È la seconda che vinco Quindi non è che sia Bella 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 Cazzo ho buttato un urlo 21 ho ancora vinto Bella bella Ho buttato un urlo A mezzanotte e 20 ho buttato un urlo Ragazzi questa verrà nel video Cioè sappiatelo che poi la pubblico Fantastico Mamma mia che già Oh vi immaginate Non l'ho registrata No Ok Fermo la registrazione Dai fate un saluto Per il tubo del futuro Ciao a tutti Ciao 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 Ciao